Bentornati nel mio canale. Oggi facciamo un risotto con zucchina e wurstel. Ora vi elenco gli ingredienti. Come vedete sono semplicissimi: una zucchina, un pacco di wurstel, dei dadi che andremo a fare il brodo, una cipolla, riso, mezzo bicchiere di vino bianco e del formaggio grattugiato. Ora andiamo a lavare la zucchina, la tagliamo a piccoli cubetti e la facciamo cuocere con cipolla e olio. Nel tegame aggiungiamo l'olio, tagliamo la cipolla sottile . Facciamo soffriggere la cipolla nell'olio . Ora possiamo aggiungere la zucchina tagliata a pezzetti piccoli in questo modo . Mescoliamo per bene e facciamo cuocere la zucchina fino a quando non risulta abbastanza morbida. Ora aggiungiamo mezzo bicchiere di acqua, copriamo, mettiamo il coperchio e facciamo cuocere. Ogni tanto veniamo e giriamo la nostra zucchina. La zucchina è quasi cotta, come vedete si è abbastanza ammorbidita. Ora aggiungiamo mezzo dado invece del sale, mescoliamo, facciamo cuocere per altri 10-15 minuti e possiamo procedere per la cottura del riso. Ora possiamo aggiungere i wurstel tagliati a pezzettini, facciamo rosolare anche i wurstel. Ho fatto anche il brodo, qui potete fare sia il brodo vegetale o di carne o altrimenti di dadi come ho fatto io. Qui sta continuando a soffriggere, facciamo soffriggere un altro po' e aggiungo il riso, mescoliamo, facciamo tostare per bene, aggiungo mezzo bicchiere di vino bianco, mescolo e faccio sfumare. Dopodiché possiamo incominciare a mettere il brodo poco alla volta. Ho messo il brodo e mescoliamo di tanto in tanto. Quando vediamo che si è assorbito, aggiungiamo l'altro brodo fino alla cottura del riso. Il riso è quasi cotto, manca pochissimo, ho aggiunto un po' di pepe, metto anche un pezzetto di burro e infine mettiamo il parmigiano. Aggiungo un bel po' di formaggio, mescolo per bene e possiamo finalmente assaggiare questo buonissimo risotto con zucchine e wurstel. Mettiamo una bella spolverata di formaggio. Spero che anche questa ricetta vi sia piaciuta. Continuate a seguirmi sul mio canale Cucina Insieme Elvira. Ciao!